Peggy 16 Sono così fiera di te Sai cos'è il tuo diritto di nascita? E' parte di te come il nome Giardinieri della Galassia? Cosa? No! Rocket! Beh, ho detto a Groot di riempire i moduli Ci hanno multati, ok? Beh, ci mancano ancora 7963 unità Lo so, è ovvio che ci serve un piano Se vedete una cosa con gli artigli grossi come Drax Avvertitemi Se la faremo Drax, lanciolo No! Peter? Io sono Groot! Vuoi vedere un mostro? Te lo do io il mostro! Ora spogliamoci! Non provare a spogliarti Anche se questo potrebbe essere un ottimo diversivo Alli fuori, Drax! Torna il creatore! Però siamo tutti professionisti, no? Lo sai, possiamo trovare un accordo Una cosa dovevi fare, Quill Ho fatto esattamente... Gamora, non si uccidono i compagni Perché c'è scritto sul tuo contratto Io però non ho firmato niente In meno di due cibi Tutto per l'uno Non si può salvare Non l'ha sempre più fuga Vinceremo insieme! Davvero fenomenale, Quill Spamlord, giusto? Starlord Oh, razzo! No, no, sì, ma certo Ti chiamo io, ti chiamo Starlord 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 Grazie.